E fanno la colazione col nonno, me parla di struzzi, fame, freddo, paura, de una vita demonia. Ma con fede, coraggio e lavoro, col parla par fin che si insonnia. E adesso contenti cantemo in fondo della colonia. Sto in colonia, par quella canto così, mi ricordo tutti di le struzie che go passa. Me go criata con a, dormia in qualche paio, de mangiar poco de bon es quasi sempre misurar. Come le vea la mattina, preghe al Signor Madonna Santi così sia, del fogão a lenha la salera che boia, parecchia la nonna la polenta brustolada. E col nonno le via su, ciapea l'acqua calda e se fea un cimarrón, se sentia sotto ose che preghe con devozione, ringraziando la salute e la famiglia fortunata. E qual italiano che non l'ha passata stretta, sempre de pie par terra, de no rosar capoeira, o sapar sotto il vignar. Pegou criança um cavalo, andava sempre al molin, non podia mancar vin, né farina, acqua e sal. Come le vea la mattina, preguei al Signor Madonna Santi così sia, del fogão a lenha la salera che boia, parecchia la nonna la polenta brustolada. E col nonno le via su, ciapea l'acqua calda e se fea un cimarrón, se sentia sotto ose che il preghe con devozione, ringraziando la salute e la famiglia fortunata. Se vos levai a polenta estropada, e na volta de Uarar, del giaroneto de arriva, sbaia e viene il cane piva, e davanti un conicio. Luego svira con l'occhio dritto, che go in piomba una sassata, go in pianta via una magnata, con polenta e toccio fisso. Come le vea la mattina, preghe al Signor Madonna Santi così sia, del fogão a lenha la salera che boia, parecchia la nonna la polenta brustolada. E col nonno le via su, ciapea l'acqua calda e se fea un cimarrón, se sentia sotto ose che preghe con devozione, ringraziando la salute e la famiglia fortunata. Quel tempo là qualche tipo di carne c'era una festa, mia vero? Stavo in casa di Amorosa, drio una pianta go pisa, nava mega beca, Maria Santa che paura. Alla sta proprio una braura, la rento dell'ospedal, dottor Paolo tira il mal, ma darselo fuori de misura. Come le vea la mattina, preghe al Signor Madonna Santi così sia, del fogão a lenha la salera che boia, parecchia la nonna la polenta brustolada. E col nonno le via su, ciapea l'acqua calda e se fea un cimarrón, se sentia sotto ose che preghe con devozione, ringraziando la salute e la famiglia fortunata. Pepe Seu la prima volta in casa di Amorosa, Maria Santa quanta vergogna! Bisogna tenere conto, dice ai nostri migranti, in trola che n'era tanti, tante volte pan e bagna. Chi spara a gatta magna, proverbio de sparagnoni, so
Del fogão a lenha, la salera che boia, parecchia la nonna, la polenta brustolata. E col nonno leve su, ciapea l'acqua calda e se feia un cimarrão. Se sentia sotto ose che il preghe con devozione, ringraziando la salute e la famiglia fortunata. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! No caminho tem Buffon. Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Viveiros Pitol, distribuidor de mudas e nogueiras com as melhores variedades comprovadas para todo o sul do Brasil há mais de 50 anos. São mudas garantidas com 2 anos de enxerto, acompanhamento técnico, espaçamento para consórcio com grama para animais. Maiores informações, nozespitol.com.br. A melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor. O Edgar Maróstica que você já conhece de uma forma que você nunca viu. Criamos o nosso site para que você possa acompanhar a cultura italiana de onde estiver.
Nosso site é responsivo, assim você acessa quando, onde e como quiser. Humor, cultura e informações em poucos cliques. Faça parte, de forma simples e rápida. Você colabora com essa história? Acesse edgarmarostica.com.br e aproveite! Quell'uccellino su quella rama, ciamala mammararillalla, ciamala mammararillalla, quell'uccellino su quella rama, ciamala mammararillalla, per far l'amore dimmi poi biondina come vai, quell'uccellino rillalla, quell'uccellino rillalla, dimmi poi biondina come vai, quell'uccellino rillalla per far l'amore. Eccolo! Quella finestra, quell'uccellino sulla finestra, e lo fa festa la lillalla, e lo fa festa la lillalla, quell'uccellino sulla finestra, e lo fa festa la lillalla per far l'amore, dimmi poi biondina come vai, e l'uccellino la lillalla, quell'uccellino la lillalla, dimmi poi biondina come vai, e l'uccellino la lillalla per far l'amore. Andiamo a ballare! Quell'uccellino sulla carriola, e incanta il sol la lillalla, incanta il sol la lillalla, quell'uccellino sulla carriola, e incanta il sol la lillalla per far l'amore, dimmi poi biondina come vai, quell'uccellino la lillalla, quell'uccellino la lillalla, dimmi poi biondina come vai, quell'uccellino la lillalla per far l'amore. Andiamo a ballare! Così! Quell'uccellino su quel moschetto, e lo fa che calalillalla, e lo fa che calalillalla, quell'uccellino su quel moschetto, e lo fa che calalillalla per far l'amore, dimmi poi biondina come vai, e l'uccellino la lillalla, quell'uccellino la lillalla, dimmi poi biondina come vai, e l'uccellino la lillalla per far l'amore. Ecco! Buonasera! Ciao, ma che fiacchete che è? Che hai i polmoni! Polmoni forti, buonasera gente, siamo arrivati! Buonasera a tutti! Buonasera! Ecco. Buonasera Mari! Buonasera, tutti sani? Tutti sani, sì, tutto a posto, maraviglia, spettacolo, tanta allegrezza, da scomissiare e il nostro filò stasera. Mi chiamo Edgar Locatelli Marostica, siamo qua in cantina da nostra casa, Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, del Brasil, che abbiamo tanta gente di fuori, la nostra città, il nostro paese è Serafina Correa, capitale nazionale del italiano, per quella che noi mi piace gran tanto, la nostra lingua madre, che abbiamo imparato intanto se ciucce a piccare su paetete della mamma a parlare il nostro italiano. E queste tre cose belle che sei qua ben differenti da me, vi sto bel qua ancora, mi presento prima, la batterista, la qui. Buonasera. Buonasera Marostica. Va bene? Va bene, tutto bene. Ecco. Ho un struconnasso. Ecco. La qui sei alemana, sei tedesca. Mi parla un pochettino italiano, vero? Ecco. E dai buonasera in alemán ai nostri telespettatori. Boa noite voor alle Leute die am Google zijn. Programma Filó Italiano hier van Edgar Marostica. Hey!
Buonasera tedeschi, anche avanti, polacchi, alemani, beh, haitiani, giapponesi. Tutti. Brasiliani. La Paloma, buonasera. Buonanotte, buonasera gente. È un piacere essere qua con voi. Il piacere è nostro. A se Trevisanda, cognome, parente di Roger. Vuoi dire di sì, dai. Tutti trevisani. E allora, Tutti fiole di Dio. Sì, diverse volte che si qua, tanta gente che piace de altri quando e me gara comandà così, ma rostica, assa lettose cantar de pi. Visto? E una nuova integrante del gruppo, la Mari Casè Mussoi da cognome Casè de Antonio Prado. La città più italiana del Brasile. Della terra del filò. Benvenuta qua nel nostro programma. Ecco, parla un pochettino di PDT, la gente vuole sapere, queste due qua ormai sa tanto, sei di casa, ma ti, parlami di te. Posso parlare brasiliano? Sì, puoi parlare in brasiliano, sì. Então, eu sou Mari Mussoi, sou lá de Antônio Prado, hoje moro em Caxias, né? E conheci essas gurias na vida da música, e a gente se arrisca no gaúcho, no italiano, para fazer o que a gente ama de verdade, né? Então, isso é um pouquinho. Então, a música está contigo desde quando? Desde sempre. Que eu comecei a estudar um instrumento, eu tinha 10 anos. Hoje eu tô com 36, então faz tempo. Ma te sei giovane ancora. Gli mandiamo un saluto a quei de Bento Gonçalves, a quei de Antonio Prado. Sì, saludela questa gente. Salute a tutti, saludo. Quei di Antonio Prado, là, famiglia. Il papà e la mamma reside ancora là, abita ancora là, eh? Sì. Ah sì? Sì. Allora saluta. E gali nome che? Il papà, la mamma, che tu i nonni? No. No, ma la mamma e il papà. A Nana... La mamma. E il cognome della mamma anche. Mamma Nair, papà Merci. Merci. E il soprannome da mãe? Manera. Manera? Manera. Manera! Oh, graventi! Tu visto, Tormena e Manera. Va bene, è una storia che quando chi poteva mia parlare in portoghese, in italiano, quando è andati a dare il nome là, e diceva Antonio Machado invece di Manera. Vero? Manara, allora. Ma è che Manara e Manera è la medesima, solo maniera di chiamare. Ma in portoghese è Machado, che è stata una famiglia che è italiana, ma è Machado, perché quando è andato a mettere il nome là, ha messo Antonio Manera, no, Machado. Fala Machado, va bene? Mi qui. Mi qui è da onde mi qui? Simimbu! Saluta quei là da tua città. Saluti tutti Deutsch. Gli alemani là. Va bene, ma allora queste tose, sei del gruppo de Alpargatas também, né? Vamos falar do grupo? Quantos integrantes são no total? Somos em 6. Em 6 gurias. Sim. Só gurias. E tocam, o que vocês tocam? De tudo? A gente toca de tudo, mas o grupo tem a proposta do gaúcho, né? Mas é a música gaúcha. Isso. Então, o italiano é porque está no sangue, né? Tá no sangue, O italiano é porque está no sangue. E não tem tanta demanda de filó. Ma credo che se passa via questa pandemia, che se devo credere che la vai via, vero? Allora sì, comincia a venire il filò e le feste italiane. Ecco. Maria Santi, spissate de notte sotto i piedi, voi a deballar. Parlare in ballar. Parlare in filò, game di filò. Maria Ecco. Santa, dove che è filò? Filò del dottor Riccardo, amico Jair. Riccardensi. Ecco, è a dia 28 de maio. 28 Estaremos de maio. nós, Paloma Micuí e Mari Mussoi, animando o Filó de Dr. Ricardo, ao vivo, lá, em formato de live. E convidamos todos já para preparar o filó em casa, arredar o sofá e dele baile. Dele baile. Dele baile. Um saluto a Jair. Jair, Ecco. que eles vão estar... Al prefeito Álvaro. Isso. E Vai ser transmitido no Facebook da prefeitura, Da prefeitura. certo? Vá do bem, município. brave. Quero mandar também um beijo especial pro meu pai e pra minha mãe, Aê! Laerte e Nilce. Minha mãe que foi vacinada hoje, eu tô muito feliz. Tite si salvano, altri no Uma intanto. vida extra, meu pai também já foi vacinado. Que Fico bom. Muito contente. Ecco, E um beijo especial também pra Bruna. va bene, bravi. Ecco, e começamos também espichando os abraços a uma família muito querida de Nova Bassano, família Tix, Alexandra, Ludovico, Ana Paula, a Marciane, o Fabiano, a Babi e a Bia, que devem estar ali dançando na frente da TV. Um beijo no coração de Minha vocês. família, Amo vocês. Pra Nanza. Vanessa. Opa.
Opa, O pessoal sì. do trem da Maria Fumaça. Aê, nostri amici. Ecco, quei che butta a legna rento anche. Anca Lori, tutti, Femo un'altra, tutti da insieme. che sei per suonare tanto. Vai, qual è adesso? L'allegria. Vai! Andiamo! E l'allegria la vende ai giovani, e l'allegria la vende ai giovani, e l'allegria la vende ai giovani, ai donne e ai vecchi dei marina. Giribiribindo male festa, giribiribindo si lavora, giribiribindo l'amorosa, giribiribindo è la trova. Giribiribindo male festa, giribiribindo si lavora, giribiribindo l'amorosa, giribiribindo è la trova. Andiamo Paloma! E la perlute andando a messa, e la perlute andando a messa, e la perlute andando a messa, e da che di che si sposa. Giribiribindo male festa, giribiribindo si lavora, giribiribindo l'amorosa, giribiribindo è la trova. Giribiribindo male festa, giribiribindo si lavora, giribiribindo l'amorosa, giribiribindo è la trova. E l'allegria la vende ai giovani, e l'allegria la vende ai giovani, e l'allegria la vende ai giovani, ai donne e ai vecchi dei marina. Giribiribindo male festa, giribiribindo si lavora, giribiribindo l'amorosa, giribiribindo è la trova. Giribiribindo male festa, giribiribindo si lavora, giribiribindo l'amorosa, giribiribindo è la trova. Giovani, e l'allegria la viene ai giovani, e la riventa la vecchia marità. Giribiribindo male festa, giribiribindo si lavora, giribiribindo l'amorosa, giribiribindo è la trova. Giribiribindo male festa, giribiribindo si lavora, giribiribindo l'amorosa, giribiribindo è la trova. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri al filo, tanti auguri a noi. Buonasera! Buonasera. Tutto a posto? Maravilha, spettacolo de meglio non podemos. Che bellezza, c'è un anno di filon coi, eh? Sì, questo qua è Roger Trevisan, desde quando le nascesto. Sì. E per chi che non mi conosce, mi sono Roger. Trevisan, E Marinho Stefanon, desde quando era magretto. Sì. Cioè, ma allora, foguettoio? Sì, noi volevamo foguetton. Champagne qua oremos contro de la oremus, che spumante lilas e della fante. Allora dopo stasera la scioccaremo. La scioccaremo e la bevemo. Ah sì, quella sì. Maraviglia. Mi vuoi solo dare un saluto, se me a sé, ai nostri patrocinatori. Noi siamo qua a un anno. È il giorno 28 di aprile, o di aprile dell'anno passato 2020, noi che abbiamo scomissiato il nostro filo, che ne vuoi parlare com'è che lo abbiamo scomissiato. Sì. In nome di Adilnet, desde quando abbiamo scomissiato, provedore di accesso a internet con tecnologia fibra ottica, a Junior, Roberto De Carli, a Silvio Seganfredo, infatti a tutti quanti collaboratori, tutti a Adilnet, grazie. Sì? Grazie, Adilnet. La Mighi Plus, a Flaurí Miliavaca, a Tadeo, tutta la famiglia Miliavaca, su collaboratori, tutti quanti su clienti, infatti, nostro ringraziamento alla Mighi Plus che è razon per le bestie. La Basso Pancote, ecco, a Oneide, a Jair e a tutti quanti
perché è grande questa famiglia, vero? Di più di 10.000 itens in prodotti distribuiti per tutto il Brasile e il nostro stival Baspan, il meglio stival che ha pestante il Brasile, qua che nelle scarpionetto. Ecco, bei del buon, così. Abbiamo il polivalente, il nostro amico Bibiano supermercato che tem un conceito di essere un mercato da famiglia in Santa Rosa. Un grande amico nostro, collaboratore nostro qua, anche a lui firme forte, nostro conosce a tutti di Santa Rosa, vero? E a famiglia Deitos e a tutti i clienti do super polivalente. Abbiamo la vodka Raisca, la vodka che fa le meglio caipirinhe. Qua a casa non può mancare, vero? No. No, altri parliamo che a vodka Raisca ti accatti anche ante le ferrarie. Sì. Perché la è una delle meglio vodka che c'è. Non so te la farmacia, ma del fondo della farmacia. Può essere che non. Allora abbiamo Paludo! Un saluto a Camilo! Guarda, scarpette nuove. Scarpette nuove. No, cuore mia. Guadagniamo un paro di scarpette nuove e poi andato là a parlare con Camilo. Dai, guarda che lustri. E Ferracini ancora. Tutti che pone con Ferracini. Allora, rede de lojas Paludo 7 a nostra regione. E marti che viene, avremo un speciale per il giorno delle mamme con la forza e più forza ancora da rede de lojas Paludo. Ecco, proprio così, no? Ascolta bene, leve una sapatilha da moleca di 29,99 na compra di una blusa de lã di 99,99, va bene? A cada R$150 in compras concorra a uma bolsa Raffici. Raffici, é isso? Raffici. Eu falei Raffici, gurias, uma bolsa Raffici, Raffici. Entendeu? Chega, eu capio. E abbiamo a carreira de postos Buffon. A Rosélio, a Jair, a Lauro e a Lorena, un struconasso a tutti loro che ha 3 qua Serafina, 80-90 qua Rio Grande do Sul, Santa Catarina. C'è una potenza. Una potenza, gasolina, combustível, loja de conveniência, ristorante, borracharie, ecco. De Serafina para il Brasile. Para il mondo. Al mondo, sì. Allora, riceve tutti dei bracci verti, i gente nostra qua di Serafina. Roselio, un struconasso a te e a tutta la vostra gente, tutti i collaboratori, tutti quelli che fa parte, ecco, di un'equipe grande di più di 2000 funzionari. Visto. Bravecto, tratta, previne e controlla pool di carapati del cagnetto per più di 90 giorni, vuto che è meglio, ti catti in telecliniche, pet shop, case del ramo. Quelli proprio. Abbiamo anche la modello Penei di Bento Gonçalves da famiglia Cecon, Balti che si de Bento, modello Penei. Agricola, fora de strada, auti, caminhonete, caminhoni, Bridgestone, Firestone e altre marche che a modello Penei, de Bento, non sta a comprare senza torsù e l'orsamento, cramento. De Bento. Ecco, così. Allora, la Moveca de Cor! Una loja virtual, te compri la mobilia via internet. Na maravilha. Avemo caro de parlare per farti sapere che la sede confianza, che quel che ti compri e ti entrega, ti puoi pagare in diverse volte il cartonetto, ti compri la mobilia de a casa e la decorazione, movecadecor.com.br. E la Renata fan le dio assistirmi no anti alla live e dopo che finisce la live la va a assistere all'Inter, l'Inter Libertadores. Le 9 mela. Va bene, 9 mela finisce la live scommessa all'internazionale. Ma gadita mi non perdo la live per motivo HU. Dopo che abbiamo cominciato a metterla qua, no? Maravilha. Saluto a Luciano e a Simone da Moveca de Cor. Nossa Spitol. Opa! Adesso è época di comprare nogare per piantare. Get un tocco di terra che è niente. Quella che non viene su neanche io, ma pelagra, il pelagra. Butta nogare che l'ora si vira, che te ne incordi. Vieni su. E vieni su l'ora, Ti dormi. Vieni su neanche all'aio. Ti puoi piantare nogare che l'ora viene su accompagnamento tecnico e agronomo della Pitol. Allora, nogare Pitol, puoi piantarle fin in agosto, Aproveita sto anno qua, fa un orçamento, domanda informazioni, se no vai rento nel site nosespitol.com.br. Un saluto al nonno Luizinho, mi accompagna sempre, a Leandro, a Lenio, loro chiese de Anta Gorda. Là in Anta Gorda e loro vive bene, perché ho mai visto la Anta magra. Sempre gorda. Sempre gorda, è un spettacolo così da sì. Va bene? Sì.
Ma Rostica, che capemmo il cappello ai nostri patrocinatori che è un anno che si con altri. Avanti un struconasso di vero cuore. E stai con altri in altri 1000 e pochi anni. Dopo Se non fosse lui... Dopo Moleme. Proprio così. Va bem? Até a próxima live Dia das Mães, especial Lojas Paludo, vestuário. Andiamo a parlare solo roba de volta ao mundo. Opa, sì. Roba de riscado. Volta ao mundo, riscado. La modernità. Roba in pezzi. Quando che sendea via esplosioni. Sì. Maria Santa, Il papà e la mamma in detto. Veton due con casprosi. Della loja de secos e molhados e comprei 5 metri di roba e che fa roba tutta compagna, tutti i fratelli, tutti vestiti uniforme. Sì, Mandargli un saluto a ascolta, mandargli un saluto a Nadir Battistone e alla Maria Inés Marostica di Pato Branco che ascoltare. Marco Marsaro, perché che Marco le mia qua anche Lucio? Marco, vieni qua anche lui, mettilo là in mezzo che lui è piccinino. Sì. Marco! In roba di riscado. Ascolti ben Tose, ascolti ben. Marco, vieni Rento, dai buonasera qua. Buonasera. Qua in mezzo. La cosita. Marinho. Buonasera Marco. Ti può star lì, Qua? Può andare un pochettino pinà, può star là. Ti sei piccinino, per un minuto ti può star lì. No, sta. E allora Marco, buonasera. Siete contento di far parte di questa equipe, di questo filò, a un anno? Un anno, che Drio. Tanti commentari positivi per il nostro lavoro. Adesso non gioca mai ai nostri telespettatori. Vai. Ecco, Valtteri che scompartì, che compartilhei, che passei avanti. Che tutti i martedì di sera piova con soldi scarsella, ciucchi, non vuol dire. Se fa un anno che siamo qua di fare il filò, le colpa di quei che a casa di Ossista. Sorti, no colpa. Sorti. Colpa vostra, siamo ancora qua allora. Così. Marco, dei due me vadi. Seara, Cordilheira Alta, São José do Ouro, Casca, Pedras Grandes, Barra Funda, Blumenau, Chavantina, Gentil, Roca Salles, Marau, Pará, o estado do Pará, estão nos assistindo. Sarandi, Guaporé, São Leopoldo, Cotiporã, Sananduva, Porto Alegre, Carlos Barbosa, Serafina Coreia, Quilombo, Santa Catarina, Caxias do Sul, Salto Veloso, Farroupilha, 13 de Maio, Encantado, Veranópolis. Também Doutor Ricardo, Maringá, Espumoso, Nova Bassano, Barra do Rio Azul, Água Doce, Vespasiano Correia, Concórdia, Bento Gonçalves, São Domingos do Sul, Pato Branco, Mussum, Relvado, Antagorda, Canoas, Paraí, Fagundes Varela, Fortaleza, Lajeado, Lucas do Rio Verde, Mato Grosso, Eldorado, Mato Grosso do Sul, Santa Isabel do Oeste, Paraná, Alvorada, Camisano, Vicenza, Italia. Quei d'Italia, struconasso a Valtteri. Camisano e amici di Franco Saccardo. Va bene, struconasso a tutti i Valtteri Veneti. Ben cosita, e São José dell'Oro. San Giuseppe dell'Oro. Proprio così. Va bene, ma allora ascolti. E le storie, stasera abbiamo impromesso che se contea storie. Tante sonai, tante frotole, tante storie. Bartoldetto che ancora non è, ma dentro di poco tempo che passa la pandemia. La bandiera. Sì, allora quando passa... guida che la gacciapà la puntura, che è una al manco. Sì. E allora il gadito che un giorno l'era Drio Sapar, l'era Drio Sapar in mezzo a mangiare, caltina cosita, con la sapeta là, e viene una nave spaziale. Sì, un extraterrestre e lui si è affrontato con la sappa che ha detto se mi viene fuori da lì impianto una sapata che lo sverdo in mezzo, no? Una che le resta cattivo perché il camento straga un po' di mangiocca e allora che si ha luce che girea piti che si ghea un stieramento ciò di quella verde una porta così che quando che viene fuori extraterrestre brutto più brutto di Lucio lui si è affrontato con la sappa lo ha fissato al fondo di oggi che ha detto un altro passo ti sfinisco e l'extraterrestre che ha levantato il mancio calma Bartoldetto vengo in paz ecco tentando contatto con un umano pit e luce intaccare lui ha detto ma la sappa calma vengo in paz amor di Dio perché quei mestieri noi ha detto no altri là ha detto extraterrestre ha detto no altri del nostro pianeta quei che ga su
che 2 antennette lì e quando che suona così siamo i primi a sapere le notizie del nostro pianeta. E Bartoletto qua sa mi ha detto e non altri qua del Brasile e del mondo, te a terra, quei che su i 2 cornetti lì è sempre gli ultimi a sapere. Ma allora ascolta, che sta una onda in volta qua a Serra Gauscia di che genera extraterrestre. Ah sì? Sì, cioè. Allora su per nuvole il stieramento di notte te vede i luci e ti introntano. Gas come si a Varginha, la Minas Gerais. Te Varginha. E dopo io veniesti qua, cioè. E allora qua sta sera da Santas lì, Santa Barbara do lì. Sì, sta Valentin. È puro matto, scapoere, monti, cagnade, ri, mestieramento, no? Sì. Cioè, una sera... Bartoldetto è andato a Bento Gonçalves. E andando do arriva lì, vanti arrivare al Alcantara do lì, e vede luce che va attorno. Si mette un baranco grande, cioè. E lui e segava la mente dell'extraterrestre, mio amico extraterrestre è ancora qua. E se tornai amici dopo. Sì, dopo, E cioè va su un baranchetto così vede luce forte che viene contro lui e altre lucette, cioè. Ecco. E allora lei va e gli ha detto ma fa ok, gli aveva su una barettina bianca da rete del posto sbuffone e ciappa la barettina, levanta su. Come dire, vengo in pace. Bartoldetto. Bartoldetto, pianeta Terra. Planeta Terra, umano, Bartoldetto, vengo in pace. Bartoldetto che ha contatto con extraterrestri. Amico. E avanti è una paura che si caglia tutto. Al bibit. Non aveva niente. E vedeva ciò. La della scianta davanti del ciaro che mestiere là, anche se era un baruscher. Altro cosita, cioè. La farina secca. No, un baruscherone. E il baruscherone si muoveva. Cioè, il gadito, il ha pensato. Bartoldetto, querendo contatto con extraterrestre, vengo in pace. Qua barettina del posto buffon bianca, cioè. Ecco. E allora, e niente, cioè. La denaziante senti... Cioè, senti un lamento, mestieramento, e vai più avanti, ma una paura che guai. Senti neanche i capelli. Sì, cioè. Allora quando che arrivava, Bartoldetto, querendo contatto con extraterrestre, Bartoldetto, pianeta Terra! Sì! E di quella se verde fuori il carreson così. E che c'era un Dio. Che diceva chi Bartoldetto che ha detto, e qua! Motorista de Bento tentando cagar. Gente, era da safra de uva, me dico. No, era para contar isso aí. Non stava no script. Guarda, e tu sei la mia ritesta. Testo Palma, né? Prima. No, Paloma, será que é? Giurarono, stai quei de Bento che mi ha mandato la storia qua e mi ha detto che è vera. E sta Agostinho della modella. Ma vai a sapere un de Bento, un motorista de Bento, sapere quanti motoristi che ma che ti ha contato la storia le mia sta Agostinho della modella da sapere. Ma va bene, adesso andiamo a chiamare il video da Moveca Decor. Andiamo a vederla, a Renata Fã. Oi pessoal, todo mundo me pergunta o que eu seria se não fosse apresentadora de TV, eu seria arquiteta. Eu adoro decoração, mistura do clássico, do moderno, e eu recebi um conjunto de mesa e cadeiras da Moveca Decor incrível. Só posso agradecer imensamente a Moveca, entregaram no prazo, qualidade nos móveis, o acabamento que eu escolhi, o atendimento personalizado e tudo online, sem precisar sair de casa, correr risco. Eles têm tantos produtos e tanta coisa bonita que vale conferir o site, vale conhecer as coleções. Moveca, esse é um ambiente individual, eu faço as minhas refeições sozinha e eu vou aproveitar muito esse espaço. Muito obrigada, um beijo, valeu! Mega mandar un vaso. Stasera l'Internazionale che tocca guadagnare. Le 9:30 quando finisce il nostro filò, che è l'Internazionale. Moveca Decor, mais comodidade, mais conforto, tranquilidade, confiança nas compras realizadas pela internet.
através da loja virtual Moveca Decor, onde são comercializados móveis e itens de decoração de interiores que, aliados ao bom gosto e alta qualidade, resultam na satisfação de seus clientes. Abraço forte ao Luciano da Rosa, a Simone Tonini, pela belíssima empresa, o showroom que você pode conhecer via internet, moveca.com.br. Va bene, cosita? E adesso parliamo di un altro patrocinador forte, che è l'Enogare. Questo anno qua è un anno atipico, l'Enogare è carghe de nose, e le nose ha un prezzo altissimo. Ecco, cosita. Pianta Nogare, da poco lavoro, produce tanto, in 3-4 anni le scumisse che mettere fuori un per de frutti. Ecco, noi qua che ne abbiamo piantare, dobbiamo piantare di più di 250 mude di Nogara. Importante piantare fino a agosto. Mude garantie con 2 anni di incalmo, incerto, no? Accompagnamento tecnico dei agronomi, nosespitol.com.br. Vamos ver o vídeo, vai lá. Não tem o vídeo? Muito bem, va bene. Allora, devo suonare allora, andiamo là con le tose, qua. E allora, tutto a posto? Maravilha. Vegaveu spauraco quella dell'extraterrestre? No. Ah, bom, Romai, così. magari. Romai è andata, Foi? Foi. Qual era la sonata che andiamo a fare adesso? Temos Scala dell'Officio e La Bella Violetta. Assim é, me pare che i gado mandar na música internacional. Femo. É um desafio, Mari? Dopo, allora. Ah, é? Nossa. Contribui adesso. É sério? Você? Você Sì, dopo. Eu posso fazer um pedido? Pode. Eu gosto do Queen. Sai ou não? Sai. É sério? Ristiemo. Ristiemo, vai. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies and so satisfactorily. I got to break free. Yeah. God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time, and this time I know it's for real. I've fallen in love. Yeah. God knows I've fallen in love. Oh. Swing, but it's true. Hey, I can get over them and like to do, but I have to be sure when I walk at the door. Oh, I want to be free, baby. Oh, I want to be free. Oh, but I want to break free. Como uma deusa, você me mantém. E as coisas que você me diz me levam além. Como uma deusa, você me mantém. E as coisas que você me diz me levam além. But life still goes on. I can't get to live without you by my side. I don't want to live alone. Yeah. God knows. Got to make it my mind. Oh, baby, can't you see? God knows I want to. God knows I want to. God knows I want to
che spettacolo, che meraviglia! Diamo al nostro intervallo, ai nostri patrocinatori, quelli che dà forza al nostro programma. Vai là! A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para! No caminho tem bufão. Ah, então tá bom. Se no caminho tem bufão, então tá bom. Bufão, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Viveiros Pitol, distribuidor de mudas e nogueiras com as melhores variedades comprovadas para todo o sul do Brasil há mais de 50 anos. São mudas garantidas com 2 anos de enxerto, acompanhamento técnico, espaçamento para consórcio com grama para animais. Maiores informações, nozespitol.com.br. A melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor. Cosita-si, Marco, e allora? Vai, tanto. Maravilha. Sì, proprio così. No, antes siamo di fare un anno di filo italiano. Intanto che le tose, Marco, te parlo, no? Sì. Va un pochettino in se non te stai massa cattivo con me. Là, un pochettino ancora di più. Sì, là, cosita-si, intanto che le tose, ti che sei un toso giovane, e le cantava, la cantata del Queen e dopo della Rosane, Da Rosane, né? Com'è che è il titolo? Come una deusa da novela, bellissima. Intanto mi fa venire na mente dei nostri nonni che sono morti, dei bisnonni, dei tataranoni.
ecco, dei trinoni, e anche dei migranti. Sarà che loro, della vita che ha vivesto, de strussi che ha passato, de non aver momenti di laser, de non aver momenti di goderla, o di aver pochi soldi scarsella, o di non saper dove andare e non aver dove andare. Sarà che questa gente lì si potesse sapere dove noi siamo arrivati ancora? Ma perché che noi siamo in questa situazione ancora? Perché le generazioni le gas cambiano. E noi siamo arrivati, mi parlo sempre, perché mi penso di mio nonno, nella era della civilizzazione. Perché non c'era vivere. Quel tempo che i nostri bisnonni, tataranoni, i nostri immigranti, se venissero via dall'Italia, non c'era vita. C'era vita di bestie. C'era solo lavorare, sudare. Poco studio, poco conoscimento o niente, di non aver contatto, di non cattarsi entrare persone, di stare distante, di non avere le conduzioni, di non avere né cavalli, di non avere bestie. I recursi. Recursi. Le condizioni erano precarie, era terribile. Ma i piga varia a pensare di vincere, di che non altri in cui si arrivaria al punto che siamo qui, al punto che siamo qui. Vedete queste tose qua, tutte due, una è alemana, ma anche ella discendente dei migranti, sì. Di quei che stai in ciavai a bocca che non poteva più parlare la sua unica lingua, è il suo unico mezzo di comunicazione, perché noi sapevamo anche scrivere, noi avevamo la televisione, noi avevamo la radio, noi avevamo niente, la unica era la parola e era il suo dialetto a epoca, che noi poteva parlarlo, sto che a star muti o parlarlo solo in casa con la famiglia indiana, neanche più il paese. Allora cosa che sta passando per arrivare al giorno di cui le generazioni, la tribolazione, è sparagnar, e il tenere di conto, perché gli italiani tengono di conto, noi mangia l'uovo per non trarre via la scorsa? Perché se noi teniamo di conto loro là, noi non si gavaria catasta cuccagna che veniste in cerca quando saiste di là, della Italia, chi sta in broiai, che se arrivai qua a catacche, niente. Lavoro scominciare dal poco del niente, delle bestie cattive, del pericolo, delle malattie, di non avere la chiesa, di non avere la scuola, di non avere i dottori, di non avere il prete, di non avere i maestri, di non avere nessuno di star da rente, di non avere cosa mangiare. Quanta fame! Di passare malattie per mangiare solo polenta. Polenta mattina, polenta mesdì, polenta sera, polenta e dele polenta. In cui siamo vincitori. No altri bisogna che guardiamo in Dio, ringraziare il papà, la mamma, il nonno, la nonna, i nostri bisnonni e tutti quanti, perché loro hanno tenuto stretto e hanno lavorato tanto, hanno sudato tanto, come schiavi. Non era rimedizione del lavoro, non era rimedizione di forza. Le nonne tutte gobe di avere storte sfenie di lavorare da mattina a sera, di slevare 10, 15, 20 fioi. Passai la maggioranza della vita con la panza piena di fioi. Perché non c'era come misurare i fioi. I veniva fuori loro. I veniva fuori. Ah, mia vera. E c'era cosita. Allora in cui noi siamo tirati fuori, in cui facciamo parte del progresso del Brasile. Noi siamo in più di 32 milioni di discendenti qua del Brasile e noi abbiamo perso la fede, il coraggio, la volontà di lavorare e neanche di mantenere la nostra cultura e il nostro italiano, la nostra lingua ereditata dei nostri nonni, dei nostri migranti. In quel italiano è una mescolanza di tutti i dialetti che i nostri migranti hanno portato nel Brasile. Ecco, e noi con questo filò facciamo ricordare questi momenti, se la godemo, perché qualche dun ha tenuto di conto e quante generazioni che ha voluto per noi essere qua ancora. Ecco, e se non fosse loro, se sarebbe mia qua. Ben parlato.
Ah, Marco, Bem se cosita. saria minha qua. Com a estrutura che se ganha. Mi se pagaria na caminhonada de soldi se meu nonno potesse saber onde é que nós siamo coi. Perché meu nonno olga solo lavorare. Amico mio conheceste meu bisnonno, ma meu nonno olga solo lavorare. Non olga godesto niente sorasco. Agora era una parola che si sentia dire una volta all'anno. E a férias, praia, viajar não existia no dicionário do nonno. Andare a bodega, andare al paese e punto e basta. Non era condizione. Politico, miragni, tutto sparegnar. A nonna te vardia con gli occhi grossi così quando eri di manhã na fetta di formaio. Perché tocchia pensare per domani. Cosa che fa miracolo con una gallina di 1,2 kg. Allora che sarebbe tanto di parlare qua. Ma noi siamo qua há un anno. E mi sono contento per tutta la nostra equipe, per tutti quelli che se vignesti qua, tutti quelli che aiutano, quelli che mi urta su, quelli che mi dà forza, i nostri patrocinatori, i suonatori, vero Marco? Marco sì. le dio accompagniamo in tutto, vero? E allora siamo gran contenti. Marco, ringraziamo qua. E tanti che sarebbe Noi avevamo solo di ringraziare. Una época di pandemia, andò e quelli che fa arte, e ha difficoltà con i schei, non sanno andare a suonare. Un amico mio ha detto, mi tocca dare imprego a un musico di camionero, ma un musico, non vuoi parlare il nome, sennò ma resta brutto, ma un musico di renome, di lavorare col camion perché non ha cosa fare. E allora siamo di passare una situazione, non do colpa a nessuno, perché, voglio dire, che, ma infatti è una epoca complicata che siamo di passare e non altri qua siamo di farsela, mia vera, ma con una sorte di quelli che mi aiuta, i nostri patrocinatori, quelli che vengono qua, le tose che sono qua stasera, ecco. E allora, di una maniera o l'altra, se la passiamo fuori. Mi vuoi ringraziare, Marco? Posso? Sì. E che avevamo paura di... Domandiamo scusa se per caso qualcuno mi sta menzionando qua. Ma di quei che se vignesti qua a suonare, Ginei Baldissera, Valdir Bianchet, che è il sindaco di qua, Débora Vivian, Serginho Zoton, Tito, Valmor Marasca, Jaime Pastre, Irmão Zadinello, Grupo Soldi e Bira, Putane e Foguetoni, Gilmar Neuzir e Neymar Balbinotto, Professor Vini Benvenu e seus alunos, Douglas Carraro e Wilson, Juvenal Dal Castello, Euclides Marsaro, Emanuel Tolotti e Banda e todos do Festival de Sarandi. Ecco, proprio così. Compasso dos Guris, Jefferson Carelli, Iago Covati Ferro, Eduardo Bassoric, Kellen Dalmas, Robson e Jéssica, Gauchão e Sertanejo, Aniolina, Arthur Daniel Besson, Murilo Pierosan, Kiko Tibola e Anderson Casagrande, João Paulo Mesa Casa, Cade Pedrotti, Agenor Merlo de Medianeira, Gruppo Gli Amici da Massolini di Fiori, Ruiz Anata, João Paulo e Alain, Cava Trappi, um estrugonaço a tutti, Irmãos Grando, Fabiano e a Fabiana de Iraceminha, João Canton, Teodoro Sampaio, Zico Gentile Buganza, ecco, Gera Jonas, Gruppo Sistema Antigo, Deco e Famiglia Dal Ponte, Giovanni Marcheselli, Graciele Piana, Pablo Grando, Stella de Pietra, Emanuel Boff, Gruppo Solimeio e todos os entrevistados que estiveram no programa. Ecco, todos que mandaram vídeos, todos que estiveram conosco e que deram apoio, que incentivaram, que acompanharam, que contribuíram, disseminando, fazendo com que as pessoas saibam que nós temos esse filó, a todos, enfim. Ecco, e aqueles que mandaram vídeos, as crianças, nós temos uma homenagem para fazer às crianças com o Lucas Lorenzetti, daqui a pouquinho nós vamos fazer. Agradecer aos apoiadores ao longo do tempo, todos, né, Marcos? Vários, Ecco. são muitos. Giovanni Piva, Luciano da Rosa, Gustavo Socol, a Selma Favero Fincato, Sérgio Pinzetta, Morenon, Volsir Bissani, Silvio Faé, Marlon da Gafarma, Arlindo Marostica, Uvas Sebastiani, L'Onore de Anderson Marostica, Alceu Mazetti da Tenda do Gringo, OFZ Agroambiental de Fosa, nostro amigo, e a Zafa, Perfilazione Montaio, ecco, e a Fornari do Cittadinanza. E adesso, Marco, mi e ti che siamo qua anche a altri, un scioccaman a etose che sei qua. Che le veniste vecchie 2 o 3 volte, vero? Rosé, Ora. adesso sciocca Lori. Aê! Va bene,
Allora non possiamo dismentegarsi tutta questa gente qua. Josiel, ecco, Cenci che lei è il nostro tecnico, che lui ha 40.500 bottoni che li tende tutti di un colpo solo, e ha 6 occhi. Quando scampa un ciappa quell'altro, Josiel. Le ligato. Grazie Josiel. Grazie Josiel. Volevo ringraziare il maestro Ferro che le devo fare un corso, per intanto il Paul mi avviene, ma ringraziarlo lui. A Elias De Marco. Ecco, De Carli, ecco che mi ha aiutato un buon tempo qua, anche a Luchi ancora che... sarà che siamo dovuti dimenticarsi di qualche A Gisa, né? A Gisa che mi aiuta tanto. Vincenzo. E volevo adesso fargli un omenaggio, Marco, ai piccinini. Opa, ecco, voluto far lì, avanti. Avanti dopo a homenagem. Sì. Vamos lá, allora. Coronel Vivida, Paraná, Maravilha, Antônio Prado, Ilópolis, Brusque, Rondinha, Balneário, Arroio do Silva, Santa Catarina, Iraceminha, Nova Prata, Natal, Rio Grande do Norte, Primavera do Leste, Paragominas, Pará, Chapecó, Três Arroios, Constantina, Boa Esperança, Faxinal, São Paulo, Palotina, Portão, Faria Lemos, Pedras Grandes, Prudentópolis, Imigrante, Três Palmeiras, Santa Cecília, Santo Antônio do Palma, Ibiraiaras, Getúlio Vargas, Água Santa, Nova Alvorada, Vila Maria, Nova Araçá, Dois Lajeados, Boqueirão do Leão, Campo Verde, Mato Grosso, Roca Salles, Pinto Bandeira, Curitiba, Campos Novos, Santa Catarina, Montenegro, Tailândia, Pará, Xaxim, Ipumirim, Teutônia, Arvorezinha, Passo Fundo, Cacoal, Rondônia. Cocal. Não é Cocal? Cacoal. Cacoal? Rondônia? Isso, Rondônia. Opa! Pavone, Mato Grosso do Sul, Descanso e Alecrim. Maria Santa, un struconasso, davvero cuore a tutti gli altri che si devono vedermi, che scompartì, che passi avanti. A importância de que se compartilha é anca. Quando abbiamo cominciato che avevi 5.000 seguidori, in cui Zede pide 25.000. Opa! Lì è tanto importante perché tutto che te ti do, lo rivede, vede che è il nostro lavoro. Allora chi che se mi ancora seguidor tu è importante andare là e seguire, che lei riceve de pronto quello che fai. E non anche siamo di crescere, dopo andiamo a parlare della scuola del italiano, della Cucagna, dopo vieni qua a Trevisan a parlare, vero? E anche a parlare che tanta gente gli gavaria caro di vedermi. Non perché siamo bei, perché sennò. Ma di vedermi perché parliamo italiano, no? E manteniamo e promuovemo l'italiano. Sì. La nostra idea è promuovere, divulgare, portare avanti, mantenere il nostro italiano. Allora tanta gente che ha bio na infanzia, gioventù o dei piccinini, si stai fatti serrare la bocca per il papà e la mamma perché tanti dicono così. Parlei a entrare loro in italiano e non mi insegna l'italiano perché voleva parlare che non si capisce mia, non si capisce mia. Ecco così, no? Ma infatti l'idea è passare avanti, chissà quanta gente ha caro e non sa che è nel filo. Allora va passando, siamo di crescere cada volta più. E puoi iscriversi al nostro canale, e puoi vedere il nostro site, mia vera cosa così. Il site anche ecco. adesso. E adesso vogliamo fargli un omenaggio, Marco, às crianças. Tosatei in italiano que participaram. Não temos os nomes aqui, mas queremos agradecer a todos. E queremos fazer uma homenagem a todas essas crianças que falam e que cantam e que tocam instrumentos em italiano, através do Lucas Lorenzetti, que é daqui de Paraí. Ecco, tem 4 anos. A mãe de Luíse está de aniversário, né? E ele vai fazer uma homenagem para a mãe, cantando uma música, e também uma homenagem para nós que estamos com um ano de filó italiano. Vamos ver o Lucas Lorenzetti, vai lá. Mãe, feliz aniversário! Potete toccare a depui un de 100 anni.
adesso, per l'amor di Dio, che contenta, vero? Allora, a tutti del Paraí e a tutti i tosatei che incentivai a cantare e a suonare, che fantastico, che bellissimo, Sì, no? proprio. E le suonate italiane non può star fuori, vero Marino? No, per amor di Dio. Ma Marasca sarà di ascoltarti prima che ti io parlare solo la lingua. Mhm. Per qui i radioascoltatori i radioascoltatori perché non fanno il programma italiano, Sì. qui che Dio I assiste telespettatori. immaginevi altri che parlano tipo il portoghese o qualche altra lingua che vi dice te polpi parlare la tua lingua. Com'è che te fai? Star parlare? muto. Sì. Proprio così. Vabbè, Ecco. Marino un pochettino più in là, là, Sì, cosita, sì, là. sì, Ascolta sì, bene. Mm. E che sta il giorno 21 di aprile. Sì, giorno di Tiradentes. Sì, le sta feriato. Sì. Ecco. Mhm. E allora mi sono dato pescare. Varatin, di feriato, Ma ti dove se conto valo? a pescare. Pescare. Picatai no altri, vero? No, Picatai. Ciò- mercoledì l'estate. E allora mi sono sempre costumato ad andare a pescare con una muccia di cose, no? Ma ti conto, ma Marigno de Dio ti parecchie per farti venire sul pel di oca da me pescaria. Ah sì, Ma tu non ti puoi immaginarti Ma la se tu cosa da- che mi go passà. Si tu andai a pescare in due. Non te che ho visto che gue mani che fate do. Sì, sì. Mi te conto perché. Perché? Ti non te credi neanche. Ascolta bene. Dimmelo. Allora ciappa e compra su un per de poci. Sì. E ciappa esoterio. Ho detto, vuoi passare una giornata mi sol. Spraiamo fuori quei le giorni idee. che le belle starti mi sol. Allora sono andato doterio Taquari. C'è a Santa Teresa, lì sono andato do. Finché ho cattato un posto là, un bel posto da star. Rio calmo, le basso adesso il Rio. Ma lei era un posto che credo che l'era a fondo perché aveva una bacchetta lunga e grossa. Sì. Già era un remanso. Ecco, allora tre cosita, finché che nel suro, no, la boia. Sì, ecco. Beh, allora e mi ho portato il vino, mi ho portato da bere, da mangiare, ho fatto un salamotto cosita, Sì. sono là, magno, l'era quasi mesdì, non tira, la pazienza la va via quando sì. non te peschi mia. Sì, sì, sì. Ma vero. vedea che vedi in quando guardando così, vede tipo un redemoinho dell'acqua, ma come? Capisco? Ma ho detto, va, vede che c'è qualche buso dell'acqua, e vai. La denascianta, mi vuoi inventare di ciappare un tocco di salame. Ascoltate ben tose. Ciappare un tocco di salame, lambo grande. Piantate lambo così con tanto qua bacchetta. Poi vi in fondo. Ma con go tratto ti te credi mia. Che? Gattirà do suro e tutto. L'endato so in viso così, mi go firmare così. Magari un barancotto d'endardò. Ma te a ora così? Ma te a ora, tipo tratto in bocca del pesce. Ma signore. Quando che il pesce gacciapala così che l'è andato, mi go firmato così da dovina, mi ha dato un colpo secco su me e cascato rio. Ma che era 1,5 metri, 2 metri di barranco. È andato do raspando. Dato do raspando che ho pensato torno in Dio, come mi adesso qua? Capoeire per tutti i cantoni, e mi firme te. Del bacchetta, Cioè, da bacchetta. me gamenà. Me gamenà pensare un carpa capinde qualche 10, 15, 100 kg, va a sapere. Ah sì, Me gamenà su cosita di repente in do, cosita mi sapeva pindo e Non trame. è che ti si medo piccinini, se fosse mi idea che il pesce pattinei i dischi. Pattinei i dischi. Sì. Quando go firma, ascolta bene, quando go firma così come uno in corto che era un mestieramento così da davanti. Un battibuio. Sinto mestiere che si intorcia intorno alle gambe. Ho detto, ma che lo che qua e mi tira su e tira su e viene su e tira l'aria e che da rento, tira aria, casco sotto acqua e cada volta più intorno. Credemelo in coscienza, nasiboia. Credo mia. Nasiboia lunga sì? che finia più. Ma mi me go pensare del canivetto marino. Gaveto canivetto. Gavè un canivetto scarsella che passava ante il canivetto lo goverto cosita e intanto che la si intorcea su te mi mica aveva più aria ormai che ho go piantà cosita e go sverto ma che l'era usà sì. Goverto fuori crederlo in coscienza che venisse fuori un vedel che de un 100 kg la panza de abissa. Ah sì? Sì. Dischi si boie mai Ma è bestia ciò, che se era una invernata la darente ciò che bestia, un mestieramento sanguasso, la bissa che scomissiamo là, me go tira l'aria, me go tira su ciò. Ah, signor benedetto, ma col sangue, sì. ti credi neanche Marino, nasi boia, vero? Sì. Col sangue, vedo un altro redemoinho. Lo No, che? adesso credi mia.
Un jacaré! Andiamo Un jacaré na boca così da due occhioni grossi che gli viene incontro. Ma in Taquari che ne jacaré adesso Ma mi che dico. ne se sono di dirtelo, cioè mi viene, mi non so cosa fare, scampo di qua, scampo di là, chi viene con la dentro? bocca. Mi go passare ma così lo go ciappai col canivetto tac, il canivetto battevo e tornea, battevo. la scorsa, Dura ciò. Mi non era più buon salvarmi di sto jacaré, cioè. Cioè, E vai. vai e torno e tira Insieme e lui jacaré. pure si fisso i denti, tac, e mi scappare. No. Là de una scianta go pensare. La unica salvazione è il vedel. Abbiamo dato un'altra remenata sotto che passava a gamba del vedel che impiantare in bocca. Sì. E che c'ha il vedel così in bocca e si era tolta. Go sì. pensare, sono salvo. Salvo, Adesso sono salvo. Come si hanno dar. Sì. E sento tecche, becconi di ave. Sì. Ave. Ave sotto l'acqua? No. E mi pare ave, Era ma lo che? Marino, e c'era le piragne. Oh. Le piragne mi becchia per quelle che sono con la camicia maniche lunghe, che sono tutto marcate. Pieni di rischi. Pieni di rischi. Dopo picconi, mi go picconi, caro che ti picconi, tiri. Dopo mi go caro che ti tiri nudo puoi vederti. Sì, te mostro. Sì, Ma sì. nei 3 posti che ha fatto punti, dottor Paolo che ha fatto punti, cioè becchia. Quando sono arrivato al del baranco, un metro e mezzo per andare su. Fa come da su Vardo Pindò che n'era un taquaral. Taquara, sì, e era sì. una taquara cascata do, mi go piccata a taquara e go scappa fuori. Quando sono arrivato fuori, la unica cosa che mi pensava, bisogna che ringrazio a Dio, perché non esiste salvarsi da quella situazione lì. Immagina una ziboia, Un dopo un jacaré, jacaré, le piragne. Sì, perché piragne che ne non parlino. signor, Allora quelle quando sì sono arrivato fuori che go guardare in su, che go levantare i bracci per ringraziare a Dio, per essere ancora vivo, mi ho dato davanti con un urso bianco polare. Credo mia. Do a Taquari duvido se che ne ursi polar, credo mia. Ma ben che dico, lo gotta papa e rece che dico, ma fetto che ti qua? Oh, signor. No. Perché quando l'ho visto ho pensato subito, Sì. Drio perché qua Rio Taquari, urso polare, Vai lassù del Polo Nord. Ma io posso andare banda e tose? Sì, può andare, Sì, può che andare. le sei pronte per suonare. Mica caro andare anche a me qualche colpo. Ma Sì. tanto vai Mi te. mando un saluto al super polivalente nostro Sì. amico Bibi. Dentos Bibiano. Bibiano. O supermercado que tem um conceito de ser o super da família de Santa Rosa, completíssimo, com açougue que finisce pide tante carne, que né? Tem carne de jacaré que nella. Sì, che De jacaré là, piranha, che te quer comprar lá. Sì, che ne ecco. Allora, frutaria, padaria, un mercato completissimo, va bene? E attende bene la gente di Santa Rosa. E a Modelo Penei di Bento Gonçalves. Ecco, Modelo Penei fuori di strada, agricole, non sta a comprare senza orçamento. Qualche bitola di Penei, lei con la Modelo Penei di Bento. Va bene, Mario? Tá bom, salute! Viva bandettose! Eccola! Oh, e allora, e l'urso polar bianco. Olha, nunca me convide para ir pescar. È un pericolo, vero mi qui? Ah, louco! Quanti bicchieri di vinho te Che pescada, che di! E pesce tu pegou? Ecco, allora No. vatti che... Pesce tu pegou? Ma neanche un. Vatti se un di vuoi andare a pescare do la banda Rio Taquari, non sti fidarvi senza menarmi midrio. E il canivetto, proprio così. Quei chi se casa e pensa così, o gruppo, tocca musica di bandinha? Sì. Toccami qui! Tipo assim, uma música... quem tem 30, não, mas 30, 40, 50 para cima, sabe, se pensar uma música de bandinha, lembra logo atuais. Sim ou não? Sim. Reis do baile. O rei do baile. Navegando nas ondas do mar eu vou, meu destino vou seguir. No meu barco eu vou cantando amor e levo dentro de mim
sol brilhar, pensamentos vão pro ar. Só você que eu sei amar. Vai meu barco a navegar, vai meu barco a navegar. Vou duvidar. Um clássico sertanejo daqueles raiz. Ah, sai. Qual é o tom mesmo? Ré maior, Deus te ajude. Que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha do meu coração, lá pro meu sertão eu quero morar. E na madrugada, quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar, com satisfação arreio o burrão, cortando estradão saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Esta che allegrezza, un anno di filo italiano. E che duri tanti anni. Maria Santissima, cosita sì. Chissà un'ora di queste femo un pubblico, auditorio. Oh, che meraviglia. Sarà fantastico allora. Amici qui. Mas é uma honra para nós estar aqui hoje, né? Maria Tantos Santa. convidados, tantas pessoas que já passaram por aqui. Abbiamo intorno a un coi di 2000 persone di guardando meno altri. É como se estivesse fazendo um show para 2.000 pessoas. Faz um baile na terça para ver se dá tanta gente. É verdade. Allora ringraziamo a Valtteri che si casa, scompartì, portè avanti, divulghe il nostro filò. Un ringraziamento. A Zena Corrente, non altri che femo, gai patrocinatori, Valtteri che assistì, e gavarissimo caro che Valtteri che dessi valor e l'onore di comprare prodotti e lavori dei nostri patrocinatori. Qual è la musica che sta na ponta do brette? Te vuoi parlare prima? Parlare in ponta do brette, Mari. Si poderia fare una gaúcha anca, che Valtteri ser specialista. Può essere, Mari, pode falar, diga lá. Não, eu ia dizer que a gente está muito feliz de estar aqui, que a gente sente muito orgulho, embora, como eu comentei contigo antes, a gente não consiga mais se expressar tanto pelas circunstâncias da vida, que a gente se afasta da nossa raiz, né? Sim. A gente sente muito orgulho de estar aqui usando o chapéu que protegeu os nossos familiares na lida do campo, né? E é uma alegria. Mas, com certeza, nós somos o orgulho dos nossos pais, dos nossos amigos, é ou não é? Sim. Dos nossos avós e bisavós, das pessoas de idade, né? Nós mantendo firme e forte essa tradição. Para eles é um orgulho saber que nós fazemos isso, certo? E nós temos muito orgulho de vocês, dos mais idosos, que nos mantiveram firmes e fortes no propósito de manter a cultura, de nos ensinar tudo o que vocês sabem, não é verdade? Estamos aí. Sim. Se nós estamos aqui hoje, é porque alguém nos ensinou, nos educou, segurou firme e duro, Trabalhou muito. pegaram pesado conosco, talvez. Mas aí estamos nós dando resultado, certo? Belle parole. Cosita-se, una gaúcha! Ei! Fui criado na campanha em rancho de barro e capim, por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arremedado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, os cabelos enfumaçados.
Quando rompe a estrela d'alba, a quinta chaleira já quase não clareia o dia. O pingo de arreio relincha na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete relincha o potro tordinho. Na boca da noite me parece um zurrilho, vermelho perto de casa pra enchicar com a cachorra. Numa cama de pelego me acordo de madrugada, escuto uma mão pelada, a condono banhada. Eu me criei chucre bagual, honrando o sistema antigo, comendo feijão mexido, com pouca graxa e sem sal. Quando rompe a estrela d'alba, a quinta chaleira já quase não clareia o dia. O pingo de arreio relincha na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do sorro, que lá no piquete relincha o potro tordinho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, vem já perto de casa pra dica com a cachorrada. Eccola! E sai a versão em italiano, Marostica? Vai, vamos preparar, ó. Fazer dinâmica. Sono assessore in colonia, per quella canto così, mi ricordo tutti di le strusie che go passare. Me go criata con a, dormia in qualche paio, de mangiar poco de bongues quasi sempre misurare. Come le vea la mattina, preghi al signor Madonna Santi così sia, e con a lei alla salera che boia, parecchia la nonna la polenta brustolada. E con onore via su, ci apria l'acqua calda e se fez un cimarrón, se sentia sottoose che preghi con devozione, ringraziando la salute e la famiglia fortunata. Che spettacolo, che maraviglia! E bisogna ricordare, Marostica, che il nostro filò, sì, le portare avanti a cultura, il nostro italiano, ma sì, l'allegrezza. Sicuro, beh, parole! Allora che c'è Così, musiche, gausce, bandine, di tutti i tipi, perché che c'è persone che accompagnano il nostro filò, che neanche noi capisce, noi parla parole in italiano. Allora bisogna aggradare tutto il nostro pubblico, capio per quella che femo altre sonate, parliamo anche in portoghese diverse volte. C'è un gruppo eclettico. Proprio vero, e tocca valorizzare il gruppo che viene a suonare qua, mi è vero? Sì, proprio Ora così. grazie a tutti. Grazie a tutti, de vero core. Mi che manda um truconaço a quelli della Moveca Decor, mais comodidade, conforto, tranquilidade. Entra no site moveca.com.br, conheça os produtos via internet, através da loja virtual Moveca Decor, onde são comercializados móveis e itens de decoração, ok? Interiores aliados ao bom gosto. A exigência. Hoje, o cliente é muito exigente, certo? Verdade. Desde a construção da casa, do apartamento, principalmente as mulheres, gostam de uma casa, uma cozinha, uma sala bem decorada, né? Com combinações e tudo mais. Resulta a satisfação de tudo isso, né? A Moveca Decor está preparada para atingir os clientes mais exigentes do mercado. É isso mesmo. Um abraço forte ao Luciano e à sua esposa Simone. Eles têm uma belíssima empresa com produtos de altíssima qualidade. Ok? Consulta-se moveca.com.br. Depois entra lá e confere os artigos e os produtos da Moveca. Va bem? Proprio vera. Non andiamo fin le
9:30. Mandar um saluto à família Pitol, Viveiros Pitol, nosespitol.com.br. Até agosto, época de plantar nogueiras, lenose em calmar. Ecco, nogueiras com enxerto de 2 anos, que brotam fácil e que dentro de pouco tempo começa a voltar o valor investido e a retribuição em frutos, que hoje tem um preço muito alto. Hoje um quilo de nozes é 40, 50, 60 reais, sabia? Vera? É vero, cosita, carissima, mas é bom, né, Anca? Mas é bom, né? Ecco, un struconasso a toda a equipe dos Viveiros Pitol. Giusto? Devo parlare dei cognomi? Sì, in cui parliamo dei cognomi e vogliamo ringraziare a Franco Saccardo. Franco Saccardo. Che per chi che non conosce Franco, in cui andiamo a vedere un video che lui ha mandato. Lui parlando dei cognomi e parlando della sua storia, lui, come lui partecipa qua del filò. Non sempre come Nantri qua davanti la camera, ma lui sempre manda contenuto qua per Nantri leader, Nantri scompartir con altri che si casa. Ma è lo vero che va a parlare del cognome Marostica? Non lo so, vediamo, tocca assistere. Ah sì, dal cognome Marostica. Ah, sì. Ho sentito che tanti lì. Devo vedere Franco Saccardo. Vediamo allora. Buonasera a tutti qui del Filò Italiano. Stasera ho il privilegio di parlare del cognome Marostica. Ma prima di parlare del cognome Marostica, vi voglio parlare di Marostica, Edgar Marostica. Edgar, ti vogliamo ringraziare tanto. In sto anno qua di tristezza con la pandemia, sarà su dentro casa, ti segno dentro nelle nostre case e te ne che portare allegria, te ne che contare qualche barzelletta, ma non solo, te ne che portare storia, te ne che portare cultura, te ne che portare la lingua italiana e te ne che portare anche la religione. Edgar, tante grazie per il tuo buon lavoro che ti hai fatto e voglio mandarti, prima di scominciare, un bel struccon. Marostica, è una città che si catta nella provincia di Vicenza. È nel Veneto. Qua parla ancora tutti il Veneto in questa città qua, l'italiano. È famosa in tutto il mondo per le ciliegie, le siarese che diciamo noi altri. Le siarese, le ciliegie di Marostica. Un'altra roba che Marostica è famosa in tutto il mondo è per la partita di xadrez. Da tutto il mondo viene a vedere questa partita proprio nella città di Marostica. Che è famosa Marostica è proprio il suo castello. Ecco, e voi altri da Serafina Corea, guardate bene che lo riconosci, perché a Serafina Corea è una riproduzione, è una copia di questo castello. Proprio sta città qua, che dà origine al cognome, al soprannome di Marostica. Ecco, qui che si chiama Marostica, ha l'origine proprio da questa città veneta. Qual è il significato del cognome Marostica? Marostica significa un uomo, una persona che abita a Marostica, oppure una persona che andava a lavorare a Marostica. Proviamo a fare un esempio. Immaginiamo che Edgar viveva a Rosà, nella città di Rosà, però lui andava a lavorare a Marostica. Cosa succede con i suoi amici, con i suoi parenti? E gli dice, Edgar, qua è Edgar, quello che lavora a Marostica. E pian piano, ecco che Edgar ciappa il cognome Edgar Marostica. Marostica perché andava a lavorare a Marostica. La città di Marostica che dà l'origine del cognome e il significato è proprio questo. Edgar che lavorava a Marostica, Edgar Marostica. E la diffusione del cognome Marostica, ecco, in Italia catemo Marostica nella regione del Piemonte, nella regione della Lombardia, ma tanti di più Marostica li catemo in Veneto, quasi tutti al nord dell'Italia. Adesso nel Veneto, dove che c'è di più Marostica, c'è nelle province di Verona,
nelle province di Vicenza, ma dove che ne è più di tutti è nella provincia di Treviso. Oh Edgar, un'altra roba che voglio dirti, no? I tuoi antepassati viveva qua a Rosà e guarda dove che è la mia città, Marano Vicentino. Ti immagini che avevano solo 34 minuti per arrivare uno davanti all'altro. Da Rosà a Marano Vicentino, 34 minuti e già eravamo insieme. Qua adesso, a Florida Cugna, per arrivare a Serafina Corea, che vuoi 2 ore e mezza per arrivare. Ma guarda cosa che abbiamo fatto, siamo ancora più distanti, sei solo così tanto per dire. Va bene, Edgar, mi sono contento di aver parlato del tuo soprannome, mi ha fatto tanto piacere e mi ha fatto tanto piacere farvi conoscere a tutti i Marostega da dove che è l'origine e anche il significato del suo cognome. Un abbraccio tanto grande e un strucconasso a te e a tutti i Marostega e a tutti quanti qui del Filò Italiano. Ciao a tutti, ciao, ciao. Grande Franco Saccardo. Bellissimo. Noi altri volevamo ringraziarti perché sei stato bravo tutto questo anno insieme con noi altri, aiutando, sempre pronto, disposto, sempre allegro da aiutare e fanno parte del nostro progresso e anche della mantenenza, vero, del nostro italiano. Questo è ecco. il principale obiettivo. Di mantenersi in aria tutti i martedì di sera, non è facile. Siamo arrivati con idea 850 persone, Dio guardando meno telefonini intaccati, allora se 2000 e passa persone. Vero. E allora la contentezza nostra è grande. Vero? E non possiamo dismentegarsi? Cosa? No, ma te che parlate di Marostica, la città. Sì, da Marostica. Mi sono stato là a fare un spettacolo a Marostica. Ah, sì? Sì, Sì, allora che se avevi visto, la spiegata il gioco del xadrez, vera? Che fa il gioco del xadrez con le persone, con i cavalli veri. Sì, vero, una al roba vivo proprio. E perché che ne è questo gioco? Perché il re che era là di star, che era una fiola, e questa fiola che aveva 2 pretendenti. Allora il re aveva mia a Sara. Marigno era uno. Marigno e Marco. Marigno e Marco. E allora ha detto mio marito con Marigno, no, con Marco, no, il pupà questo, con no, so. Allora ha detto facciamo così, facciamo il gioco del xadrez. Quel che guadagna me fiola. Sì, e allora uno guadagna a fiola e con l'altro si marita con sua sorella. Allora i due. Ecco, pronto, stai contenti tutti e due. Punto e basta. anche Marostica è la capitale da ciliegia, da cereja. Ah sì, ciò. Delle cereje proprio vere. Cereja, no, queste nostre qua. Quelle che ha il colore della cereja, non qua del Brasile, le cattiamo solo le compote, vero? I fiaschetti del mercato. Sì. Così, sì, è vero. Mica no. Quando sono venuti via d'Italia, mi e Angelo Polesello. Angelo de Nova Bassano, l'era? Sì, lei qua del Bassano, lui è a 2 ville era da stare. Montecchio Maggiore. No, Precalcino. Ah, sì. E allora siamo andati al mercato e ho visto queste cilesi là, le mude. Mi porta che in casa una taglia la via, pianta la valisa si mala, capito? Sì. E portata a casa e ho piantata. Ma le mie facile che si climatizza, la fa fiori fuori d'epoca. Ma mi aspetto, ho fede ancora di un giorno mangiare un frutto. La sei grande, becca. Va bene! Cosita, ma noi non possiamo fare programma senza menzionare quelli che dà forza, i nostri patrocinatori culturali. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! No caminho tem Buffon. Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida.
dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor. E allora Tose, Mari, e aí? Vai que brusa. Brusa, corda de violão, vai tudo. Vai che brusa! E che nella risposta, pi brusa che vai. Ma vai, vero? Vai. Che piacere, che allegrezza di vedervi qua. E vou contar uma piada em português para vocês. Ecco, ouve só. Daí, tinha uma senhora viúva, vedova, em casa sozinha. Daí ela abriu a janela assim, em cima da janela, ciao Tusi, ascoltei la frotola qua. Em cima da janela, ela viu uma tigre. Uma tigre. A tigre é... A Isso tigre... aí foi no mesmo dia da pescaria, então. Não, mas peraí, essa aqui não aconteceu, não Dia aconteceu de bicho. comigo. Casa, isso aí. Dia Não de a- bicho. Peraí, não aconteceu comigo, Mari, não aconteceu comigo. É que aqui no sul, aqui na nossa região, existia tigre. Mas, senhor, é fato real. A tigre de certas famílias que deixava a calheira da polenta suja fora da casa e no dia seguinte encontrava toda limpa. Ela comia, né? E ouvia os barulhos, as pegadas e tudo. Se cagavam de medo da tigre. É verdade, tá? Enfim, esta senhora abriu a janela, olhou, tinha um pé de abacate enorme, né? E ela viu uma tigre. Ela disse, mas não é possível uma tigre, não vou poder sair de casa. Daí ela ligou para o corpo de bombeiros. E o cara respondeu, não, nós temos um cara especialista em lidar com bichos, especialmente tigres. Nossa, então manda ele para cá. Aí ele foi. Ele levou consigo, ouve só, uma taquara, presta atenção, uma taquara, uma corda, um cachorro e uma espingarda. Muito bem. Aí quando ele chegou lá, ele disse, eu preciso da sua ajuda porque eu estou sozinho. O corpo de bombeiros foi, saiu por causa do incêndio e eu estou sozinho, mas eu vou lhe ajudar, eu preciso da sua ajuda. Não, ela disse, estou disposta a ajudar. Então assim, ela explicou, presta bem atenção, eu vou subir na árvore com a taquara, eu vou cutucar a tigre e a tigre vai cair. Esse cachorro, ele é adestrado, ele é preparado para caça e para imobilizar qualquer bicho. Nossa, sério? Sério. E o que acontece? Quando o bicho cai, ele vai direto no saquinho da tigre e segura firme. A tigre fica imobilizada, a senhora pega a corda, vai lá e amarra a tigre. E eu desço e a gente leva a tigre. Perfeito, eu entendi tudo. Quando ele estava dizendo, escuta, e a espingarda? Não, a espingarda é que se por acaso eu cair antes da tigre, a senhora mata o cachorro. Tudo calculado. Eita lá, boa. Boa. Que é que nós vamos cantar agora? Oi, dona Susana. Olha lá, Susana. Andiamo. Andiamo, vai. Oi la Susanna, quando te ne vai in campana. Oi la Susanna, la cera lucciata che ti bagna. La rucciata è bella, ma mi bagna la gonnella.
poi ti asciuga il sole, poi ti asciuga il sole, tra il profumo delle viole. Mamma mia non vuole, che sto sempre sotto il sole. Oi la la non vuole, nossa quanto è bello il sole. Oi la la Susanna, corre sempre verso il sole. Oi la la Susanna, corre sempre verso il sole. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Grandio del cielo, se io fossi una rondinella. Grandio del cielo, se io fossi una rondinella. Volei volare, volei volare, volei volare in braccio alla mia vella. Volei volare, volei volare, volei volare in braccio alla mia vella. Andiamo! Prendi la seccia e vatte alla fontana. Prendi la seccia e vatte alla fontana. La che il tuo amore, la che il tuo amore, la che il tuo amore che in la fontana aspetta. La che il tuo amore, la che il tuo amore, la che il tuo amore che in la fontana aspetta. Guarda la luna come che la cammina. Guarda la luna come che la cammina. La passa i monti, la passa i monti, la passa i monti al mare alla marina. La passa i monti, la passa i monti, la passa i monti al mare alla marina. Prendi il fucile e buttalo via per terra. Prendi il fucile e buttalo via per terra. Voglio la pace, voglio la pace, voglio la pace, mai più la guerra. Voglio la pace, voglio la pace, voglio la pace, mai più la guerra. Andiamo a ballare! Prendi il fucile e buttalo via per terra. Prendi il fucile e buttalo via per terra. Voglio la pace, voglio la pace, voglio la pace, mai più la guerra. Voglio la pace, voglio la pace, voglio la pace, mai più la guerra.
mai più la guerra. Voglio la pace, voglio la pace, voglio la pace, mai più la guerra. Giorno 25 di aprile si sta commemorando il giorno della liberazione, anniversario da liberazione da Italia do dominio nazifascista. Foi no dia 25 de abril de 1944 que o Comitato de Liberazione Nazionale Alta Itália, que é o órgão que coordenava os diversos grupos resistência no norte do país, assumiu o poder civil e militar e ordenou a insurreição nos territórios ocupados por nazistas e fascistas. Allora lei comemorar il giorno della liberazione, giorno 25 di aprile. Capio? Che lei è il giorno de San Marco. Partera, Parmar. San Marco. Partera, Parmar. San Marco. Partera, Parmar. San Marco. Avete visto? Ahí che sta. San Marco. Lei è il nostro patrono. Patrono, il padroero di Venezia. E dove il corpo zelà a Basilica di San Marco. Sono stato là. Zelà, il corpo zelà. E San Marco le rappresentava un leone alato. Che se a bandiera, dopo vedete Rio e Tose là, che sia la bandiera del Veneto, che sia l'unica bandiera nel mondo che ha la parola pace, paz. La unica bandiera nel mondo che ha la parola paz. E sta scritto assim na bandiera, pax tibi meu marce evangelista meu. Pax tibi marce evangelista meu, che è in latino, né? Paz, né? A Marcos, che è Marco, che è il patrono del Veneto. E sta di grande importanza, un missionario, un evangelista, ha scritto anche l'Evangelio, San Marco. E vuoi contare una storietta che ho fatto un viaggio, ho portato un gruppo della famiglia De Cesaro, e si devo accompagnare, adesso io devo stare a Laranjeira, là in Marau, Passo Fundo, anche altre città. E la famiglia De Cesaro, si venesti di Igne Longarone. Allora quel che si venesti si chiama Pietro De Cesaro. Quel che viene d'Italia. Sì, che viene d'Italia, qua del Brasile. Un dei primi. E si andà a Farroupilha. E a Farroupilha, la comunità dove si andà, era di montare la comunità, di farla su, la chiesa e tutto, e ha scelto, ha scogliesto il San Marco come il padroero, il patrono della comunità a Farroupilha. A Farroupilha? Sì, ma che mi finiva lì. E il Pietro e sua famiglia, i saisti di San Marco a Farroupilha, i venesti Italia 15 Serafina. E era di far su la cappella, di farla su, e ha scogliesto San Marco, a 15 San Marco. Nel sasso bianco pintato là. Sì. Linea 15 San Marco. Che Ti va ricordi dentro bene? lì. Ti ricordi Sì. bene che è entrata lì? Tanti in dia lì perché non era un altro Sì, posto, ma la grande maggioranza in dia perché non era San Marco. Linea 15 San Marcos. Ecco. Dopo di lì... Che bella storia, No, eh? aspetta, dopo di lì, che mia finì lì. L'andata a stare a Laranjeira. Chi, San Marao. Marco? Il Pietro bom. De Cesaro. Sì, va bene. Zendà a Laranjeira, Marao. E indovina era di fare sua comunità il padroero della comunità dove era di stare. Che Nantro che San sia Marco. famiglia là. Sì, Laranjeira San Marco là de Marao. Visto? Un due che il ga passare il ga portare a San Marco. E innanzi che abbiamo fatto il gruppo e in omaggio a questa famiglia che viveva in 46 persone dentro della mesma casa là. Gente, 46 persone rendono a medesima casa. I se venesti e allora Simon Dai là ha fatto un omaggio e ha dato un regalo di un leone alato di San Marco e abbiamo portato a Laranjeira in Marau la accesa piccà il San Marco, il quadro di San Marco. Spettacolo. Famiglia De Cesare se la devo accompagnare. Sì. Ecco, che Che bellissimo, bellezza. che fantastico. Per quella che noi abbiamo storie. Vera. Perché qualche d'un siamo vesto fuori. I gas come si abbonora. Per quella. Per quella. Le chiese che nell'incontro sarà che non altri se le faria su? È una domanda che resta in aria. Sarà Ma che non le altri neanche con tutte le macchine che abbiamo adesso, vedi che non siamo le mi abboni farla. Fa tutto a man. Fa tutto a man. È vero. Vero. Fa tutto a man. Su e su e su tutto a man. E che mette a tempo, ma le fea. E belle. E belle. Le chiama attenzione fino ai giorni di ancora. Vera. Campanili alti, chiese belle, alte. Sassi grossi, fare il Sì. campanile, fai come? Che Sì. in cui Ma amico sapesto che là a Marostica, che il muro, perché già era tutto sarà.
per Sì. causa dei doge, delle persone importanti. Sì, E c'era protegeste, vero? C'era una forma TV. Una difesa di loro era Ecco. star dentro Vera. dove che nessuno arrivava. Vera. E il muro, 2 metri e 10. TV. E aspetta che finisce. Sì. Sento, quando chi ha fatto il muro, portava i sassi intanto che era la neve. La neve. Che l'ora insieme alla neve era più facile la sbrissiano, di slittar il sasso. Vera. Guarda Ste solo. Stevete a citare Cittadella, non so se te conosci. Cittadella, Sì. se gemelaggio con Veranópolis. Cittadela se chama em português a cidade murada, que eram todas muradas na época para se proteger da guerra. Cittadela é a cidade onde mais está bem conservado os muros. Tu caminha por cima, tem a estrada por cima dos muros da cidade, tu caminha. Então imagina agora, né? Tu caminha para se proteger. Então tinha os muros, aí tinha o lago ao redor e abriam os portões, como em filme, sabe? Só No filme, Vera. é. E falando em filme, Josiel, me ho scritto lì un film della liberazione. Opa! Aspetta che vuoi ciappare qua. Oh. Che piace della storia, mi gosto assistir questa settimana da libertação, dia 25 de abril que falamos antes. Certo. Tem um filme brasileiro produzido na Itália, juntamente com Portugal, que se chama Estrada 47. Estrada 47. Tá na Netflix. Se puderem, assistem, tá? É baseado em fatos reais da Força Expedicionária Brasileira, de um grupo de brasileiros que foram lá ajudar, como todo mundo sabe, a combater. E esse grupo ele foi desarmar as bombas de uma estrada, da Estrada 47, onde não podiam mais passar e eles conseguiram. Enfim, assistam um filme. Não vou contar porque perde a graça. Parlando Aqui, em filme, Legado Italiano no Netflix também. Vera. Emocionante, bonito, fantástico, relembra bem a nossa história. Assista, Netflix, Legado Italiano. Proprio Va bene? vero. Ehi, maravilha! Ascolta, mandiamo un saluto qui d'Italia. Sì, Emanuele Traverso. Emanuele Traverso. Traverso è il cognome. Per chi non sa, Emanuele è un uomo. C'è un uomo, Aqui no Brasil, Emanuele è una mulher. In Italia, Emanuele è un uomo, Vera. Sì. Allora, Emanuele Traverso. È legal mandare un messaggio a me, allora ti lidi, vediamo. Sei del Veneto, di Vicenza. Il mio cugino Massimo Traverso, le chef de cucina a Padova, Veneto, Padova. Oh Massimo, un giorno mi va a provare il tuo mangiare, mi e Marinho, va bene? Perché Marinho roulette sei. Marinho è gourmet. È il gourmet Marinho. Se mai il toccio di Marinho qua nel Brasile? Non ginete il mondo un toccio meglio. Non esiste. Non esiste. Non esiste. E lui è di Padova, dove c'è la Basilica di Sant'Antonio, sì. C'è là Sant'Antonio. Ecco. Vera. Gianluca Morbin di Vicenza, anche da Televeneto, e mi che parlo sempre, che ha scritto così, mi che parlo sempre di te e dei veneti in Brasile che parla come no altri, e loro si emoziona sempre tanto sapere che di altra banda che siamo noi altri qua parte del mondo di là del mar che siamo noi che se i nostri fradei veneti là, che spettacolo, visto? Che sei i nostri fradei veneti e allora se mi vuoi farvi Emanuele, Massimo e Chielo, Gianluca e a tutti gli altri veneti, Franco Franco è qua del Brasile, ma altri che si stati banda di là di star e non siamo venuti via. Qual è la differenza? Prestem bem atenção vocês gurias, eu vou falar até em português. Uma mãe, vamos que uma mãe tenha 10 filhos. Presta bem atenção. Os 5 filhos mais velhos, por questão de sobrevivência, de mais experiência, são enviados para fora de casa para trabalhar em outro país. Certo? Justo. Muito bem. E os 5 filhos mais novos, ou seja, os 5 filhos homens vão para o Brasil, da Itália, e as 5 mulheres ficam lá, porque os homens se defendem melhor. Muito bem. Passados os anos, os 5 filhos querem voltar para a Itália, ou para a mãe, que ainda está viva. A mãe os recebe bem ou não? Adesso in italiano. Valtri, sì, in Italia. Torniamo indietro 150 anni, del tempo della emigrazione d'Italia. Una mamma che avesse 10 fioi, 5 uomini, 5 donne. I 5 uomini si venissero in Brasile e 5 donne si stai là.
E la mamma e il papà ancora vivi in vita, un paio di anni dopo, i 5 figli vuol tornare in Drio. La mamma e il papà li riceve ben o no? Punto e basta. Ecco, noi altri, quando andiamo in Italia, abbiamo sempre l'idea di essere ben ricevesti, perché là è il posto che siamo venuti via, non noi altri, ma i nostri avi, i nostri nonni, i nostri bisnonni, i nostri trinonni, i nostri antenati e i migranti. Mi è vero che è così? Vera. E ancora c'è gente di qua che quando va in là, noi è ben ricevesti. O torna in Drio con l'idea di mai più tornare in Italia. Ma mi so che il tempo ha cambiato tanto, perché in cui abbiamo una fratellanza tanto grande. Ecco, che mi vede con altri occhi, con occhi di fratellanza proprio. No? Adesso si vede tanto se questa famiglia che si va a creare tra di qua e di là dell'oceano. Sì, ma noi siamo più uniti. Vera, perché c'era tanti problemi per via di questa politica che c'era in Italia. In Italia, vero, Allora se sta anche un motivo di tutto questo, ma adesso ha cambiato tanto. Ha cambiato. Allora una cosa che noi siamo ben chiaro a qua, a altri brasiliani, quando vogliono andare in Italia... Parlè con me? Con Roger Trevisan, prima, ma se no di al Veneto, nel nord d'Italia, va bene? Che là che è la nostra gente. Capì il discorso? Ecco così. Va bene? Vera. Là i nostri. Demo dai nostri. Demo dai nostri, proprio così. Ecco. Allora, demo che? Abbiamo cosa adesso? Parlare della scuola dell'italiano. Il nostro tempo quasi mezzo corto, ma siamo di finire. Siamo di finire. Allora, a Cucagna scuola d'italiano. Cosa sela sta Cucagna? Adesso, tra i prossimi giorni, ne intendiamo divulgare ancora, va a acontecere 5 live. Opa! 5 live in dove che spiega un poco meglio sopra questo lavoro, capito? Allora, per chi che ne Dio assistere, adesso Dio vedere, la Cucagna è una scuola virtuale dove ti vai a imparare l'italiano o insegnare l'italiano anche. Sì, o ti vuole impararlo o ti vuole insegnarlo. Allora, maestri di portoghese, maestri di spagnolo, maestri di italiano grammaticale, con facilità e puoi insegnare l'italiano perché le lingue neolatine che viene del le si latino. approssima gran tanto. Sì. Allora Sorelle. Vadi di Antonio Prado, là da terra de Amari, Musoi. Se geselo un maestro che gavaria caro da insegnare, la scuola d'italiano è Cucagna Gattuto. Gesena grammatica e per niente. Parcei è grandi di 404 pagine. Sì. Capito? Andiamo a vedere qui che chiama e che spiega. Questo video qua se capisce tutto. Capisce tutto. Andiamo a vedere il nonno là, vai. Olá, tudo bem com você? Espero que sim, que esteja tudo bem. E hoje, quem vai dar o recado é o Nono, né, Nono? Qual é o recado para hoje? Sim. E eu quero te convidar para participar do Filó Formative, que serão 5 lives falando sobre a Cucagna Escola de Italiano. Sim, é virtual e gratuita. Terá início dia 17 de maio, né? 17 de maio de uma segunda-feira e dopo dia 24, dia 31 de maio e também dia 7 de junho e dia 14 de junho, sempre nas segundas-feiras, às 19h30. E fate furbo, tio! Seja um professor, um difusor ou um aluno do italiano. Não perde, Vai ter muitas entrevistas, muita música e você vai conhecer muito sobre a língua do italiano. Você pode se inscrever mandando um e-mail lá pro joãotonus48@gmail.com. Manda teu nome, o município, teu WhatsApp, que tu vai receber um link 10 minutos antes de começar o evento. E você vai acompanhar tudo pelo canal do Girotondo no YouTube ou na página no Facebook. Vem fazer parte deste grande momento com a gente, né? Tutti insieme, allora.
Che mandiamo un struconasso a tutta l'equipe della Sodita, in nome del presidente Juvenal del Castel, e dire che Gioan Tonusa anche. Ecco. A tutti, non abbiamo cominciato a parlare nomi perché... Proprio. A tutti quei che si impiantati in mezzo a questo progetto fantastico che io voglio ringraziare a tutti, al governo statuale, federale, infatti ai progetti che aiutano a arrivare al punto di ancora di avere le condizioni di insegnare l'italiano gratuitamente, ossia per niente, va bene? Proprio vero. Sita? Mi ora suonare adesso. Ma beffa, digami. Allora, vai suonare. Tose, mo vive banda de là, vediamo, vai! Sul mare luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Sul mare luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Venite all'agile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Venite all'agile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa. Con questo zeffiro così soave, oh com'è bello star sulla nave. Con questo zeffiro così soave, oh com'è bello star sulla nave. Sui passeggeri venite via, Santa Lucia, Santa Lucia. Sui passeggeri venite via, Santa Lucia, Santa. Sul mare luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Sul mare luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Venite all'agile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Venite all'agile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Qua, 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 La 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 la, Mario! La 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 la, la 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 la, Barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia, venite all'agile, barchetta mia, Santa Lucia. Posteve. Santa Spettacolo, E dire che il giorno 29 il giorno 29 è il giorno della danza. Del ballo. Del ballar. Per quel che sembrano di fare i balli. Batte continenza qua. Masterchef bailarino. Mi sono di pochi che ha trofei.
Com um troféu de melhor dançador de valsa. bicho velho. Quella che te finivi de noche. Mi pensé a que Tanto balar, de tanto balar e la gola la gastracinada de tanto far teste de vin. Sì, sono enologo. Enologo, Sì. Via Cadorna con A Cadorna, Marinho, Arriva Marinho Cadorna, tipo arrivare il Papa qua Serafina. Mais ou menos, mais ou menos. Ecco, cosita sì, spettacolo. Va bene? Spettacolo, una sera. Mi vuoi ringraziare a quei che stati con noi tutto quel tempo qua? Sì, sì. A Junior della Dilnet e tutta l'equipe della Dilnet, la Migi Plus, Flauriga ha detto che non poteva assistirmi stasera, che ha despiace, se mi ha mandato, ma Rostica mi despiace mi assistir. Guarda, ma lui assiste domani. Ah, sì, solo. Lui parla, ma Rostica, sì. Sì. Io sì. È così. Allora un struconato a Flauriga Milevà, Tadeo e tutta l'equipe di Migi Plus. Sì. Razon perché? Per vacche di latte, per bestie di ingorda, polastri, poedere, che ancora? Porchi! Porchi, lui ha detto tutto quel che gon, che devo ai porchi. Così, sì. Becche, piegore, pisi, buon, tutte E le una belle. delle industrie- Abbiamo la Baspan, da Basso Pancote. Sì, così. le scarpioni lì. Il meglio stivali. Che gapestai del Brasil. Oneide, un struconasso a tia, Don Jair. Pedro I che adoperà questi stivali. Signor! Ma par poco che Noè. Ma se Noè che avesse un stivale quello. Maria Santissima. Noè. Saria gente. Invece di mandare al mul, vede se E il aveva. corvo pensa che era a terra firme. Saria una luce. Se gli avevi stivali, Noè. Polivalente o mercato da famiglia Deitos de Santa Rosa. Vodka Raisca, vodka che fa Le meglio caipirinhe. Paludo moda, estilo, esplosioni. E il nonno, la nonna, tutta quanta la famiglia si vestisse con prodotti da loja Paludo. Che se una loja che ha prodotti per tutti i cantoni. Allora, come siamo qua? Tapejara, Sananduva, Marau, Casca, Serafina, Guaporé e Paraí. Tu visto? 7 lojas atendem na multa de município qua. E Marte che viene, Marco, parla a te. Especial sora il vestuário. Vestuário, ecco. E Sora il giorno Paludo. delle mamme. Dia das mães. Dia das Mães não pode passar em branco sem um presente das lojas Paludo. Ela vai lembrar de você toda vez que usar. Con guadagnare un paro di scarpe e poi da ferra. Te dà un altro, te dà un altro. Ma un altro, mi dà un altro. Con il slogan lì che ti hai lanciato. Un saluto a Roselio, a Jair, a Laura e a Loreno da Rede de Postos Buffon! Pensa un nome forte. Buffon! Dio, né? Que peso. Abastece no posto Buffon. Fammi un favore anche a te. Ecco. Bravecto tratta, previne e controlla pool di carapati del Toccanhetto per de più di 90 giorni, unico do mercato. Pian Alimento, da son parcan gatti e pesci con altissima qualità e alta conversione. A Tony, a Paolo, a Piero, a Jair e a Carlo, da tutta la famiglia Pian. Moveca Decor, Luciano, struconasso a te. E il predio là, che ancora qualche appartamento per vendere, annunzia qualche, un altro fermo vendere fuori tutto. Liberemo la Simone. No. Renata Fan per andare a assistere l'Inter adesso. Ah sì, Renata sta liberata, pode assistere internazionale. Vai. Allora Luciano e la Simone, che è da Moveca Decor Mobilia e decoração para toda a casa, va bene? Via internet. Modelo Penei de Bento Gonçalves da famiglia Cecon. Ceconasso, Penei da Serra Gaúcha é modelo Penei e nós Spitol. Nono Luizinho, Aleandro, Alenio. Mude de nogare con 2 anni, garantia, ecco, quando che le ciapa le viene grande, in 3-4 anni comincia a buttare fuori qualche becche. Qualche... Sì, ciò. E se precoce, in 3-4 anni comincia a becche produrre. Gese nogare di 10-15 anni che le butta fuori 200 passa chili di nose. Ora se devo aspettare che? Quanti anni demora le per trarre fuori nose? 3, 4, 5 anni comincia a becche. Ma ascolta, ti fatto ora vedere nose. Va.
E 80 pilenose che galasso. Pensa che mi va a durare ancora altri 30 anni sicuro. Quanti soldi non va a guadagnare con il petrolio? Sì, buono, perché dopo che si pianta era solo catar su. E il miglio tutti gli anni tocca piantarlo. Le nogare le pianti una volta sola. 30-40 anni. Sì. A me apposentadoria mi mancano voi i soldi del governo. DNSS. Mancano voi. Mi vuoi nogare, sono apposentato. Neanche in cammina. Ecco. Abbiamo smentigate qualcuno o no? No, neanche uno. No, vero, va bene. Ascolta, ma allora ascolta, andiamo a parlare martedì che viene per finire. Cosa pareceve? Finimo. Sì, ormai. Le città, ma che ne ho detto tante, beh, che vuol dire che No, avanti fuori voi. che vai, fuori che vai. Araciba. Vai di nuovo. Araciba. Sorriso. Sorriso. Campinas. Aratiba. Tocca pushare il tagliare. E non è sorriso, è sorriso. Sorriso. Un aerosol. Nossa, che lindo sorriso, guria. As gurias Allora, vamos lá? As meninas têm um lindo sorriso. Elas não são de Aratiba. Não. São de bem. E questa qua? Bituraba. Com'è che è? No, sbaglia. No. È un nome estraneo. Biturana. Piturana. Paraná. Lei così, andiamo avanti. Piturana era di Casarane. Ragazzi, È finito. Piturane. È Piturane. Pirane. Vai, Marco. Camponovo, Anchieta, Villa Langaro, União da Serra, quando era, Taquara, Novo Trento, Vista Alegre do Prata, Ataibulândia. Com'è? Ataibulândia. Tá? Já fica bravo cosita. também. Ma altri. E allora questa qua, Medianeira, Gura. Maria, Medianeira. Maravilha. Fascinaldo, senão finimos pico. Vai. Fascinaldo Guedes. Opa. Montebello do Sul. São Miguel Paulista, Mãe do Rio, Nova Mutum. A Mãe do Rio? Come testo do scritto là e lì del buon una città. Cidade de Mãe do Rio. Mãe do Rio. Dopo è tutte che storie lì del Come Rio che testo te do lá, se não me engano... A Mãe do Rio é de onde tinha o urso polar. Sì, tutto dopo. Tá. Valtirridema, amico, ho visto là. Ma Che il se la pupà. città... E a Mãe do Rio é a Mãe do mar. Ma che nero il pupà del Rio. Rivedemi quando arriva No, il pupà, mica era che viene fuori. Vai, dopo? Nova Mutum, Palmitinho, Prudentópolis, Opa. Rio de Janeiro e anche Filó de Vila Flores. Pessoal lá del Filó de Vila Flores e Seradinho Evandro, Strugonasso. Lindóia do Sul, Nova Brécia, Cascavel e Westfália. Westfália. Beh, Cosita proprio. scusami se abbiamo sbagliato qualche nome. Perché mas- nome... Ma nome grazie, straniero. vi ringraziamo. Sì, Dio Siamo una contenti che mi chiamano per tutti i cantoni. Ben Maraviglia. Ma allora ascolta, Valti, che si qua. La ultima. Saideira. L'ora che era un cristiano che aveva aperto un commercio de secos e molhados. L'ora era un bodegão. Sì, perché Marinho dice sempre i salami era della banda do Rido Ratto. E persora degli ovi. Vera. Sì, i salami è sempre persona di ovi. Allora, tutto misturò una volta, no? E allora ciò che era un cristiano che era italiano, che era qua di Serafina. Cioè, Serafina, che aveva un'audienza grande, Marco. Serafina Guaporé. Agradecimentos a Serafina Correa che sempre mi accompagna, va bene? Noi altri siamo della Undes, va bene. Allora ascolta, sto cristiano che ha aperto un commercio, il vecchio era medio vecchio, che ha passato il fiol, e il fiol era furbo. Ma ve penseu della pesa. Sì. A pesa, la balanza, Sì. quella del Sì. batoccio che ne in qua, in là. Sì. Ecco. Più. Allora lui aveva due balanze, una per comprare E una per vendere. e una per vendere. Era mettito proprio. Il bicho era mettido. Allora c'è un dealer là che vende talvez rento i tusi de... Fiscai. Fiscalizzazione. Fiscai. In quelli nel metro, ma che tempo là generalizzava. era i Chiamava fiscai. Rivarento i fiscai. Lui ha guardato così in tre. E ha detto, noi vamos querer un chilo di un prodotto che tu vende bastante. Eu vendo di tutto. No, o che tu mais vende? Fumo. Faratina, volta tutti fumea. Tutti fumea. Allora c'è un rollo di fumo là, pesa un chilo. Tá bom, quanto che è?
12 conti, paga i 12 conti, che è il tempo là, un chilo di fumo, e allora 2 resta là e un va via a caminhoneta. E va là e torna e dice, ha detto, o teu peso non è un chilo, è 900 e pochi etti. Madonna che c'ha fuori uno scartafaggio che finché una multa c'ha. E che chiamano autuazione. E in 30 dito che a pagare, che vendeste a vaca del latte per pagare a multa. E là parla in brasiliano, in portoghese, sì. Parlava un po' in portoghese, un po' in italiano. Se capire, che non si capire. Era un battibuio. Olha aqui, ó, daqui a 30 dias nós vamos voltar aqui. 30 di torniamo in Rio qua. Se che se qualche cosa sbagliata, organizza palmas pra você. Te che entri di nuovo. Un'altra multa. C'ho 30 di dopo lui pensa, fontiche, com'è che va a arrangiarla? Sta balanza. Sì. Lui ritorna in Rio che ha detto, ascolta qua, siamo tornati in Rio 30 di dopo, Rivarento c'ha in 3 di nuovo, come dire, un'altra multa, lui che ha detto, ma lui che pensa, che ha detto, sol che mi adesso il fumo, sondrio venderlo a metri. Come che te sei? Cioè che ha detto, mi vendo il fumo in metro. Allora che ha detto così, dammi 3 metri. 3 Chiappa metri 1, 2, 3. Insieme al balcone che era l'1, 2. Vede un tocco di soga di un finidese, dopo di un finidese. Tutti che aveva tutto marcato così. La tammecala, anche se queste sei ancora così. Allora che vendeste 3 metri di fumo, lo ricciappa il fumo, pagano insieme dei metri di fumo il prezzo che ha pagato, dato via la camionetta che ha pensato al fumo, tornando e ha detto, il prezzo che pagare in metro non corrisponde al peso, multa di nuovo. Ma gli ha detto, vendeste aggiunta di poi a caretta per pagare la multa. Ma il sapeva cosa e poi ha detto vendo più fumo, ma guardati com'è che andava a vendere fumo? Sì, che tutti fumea. Era la fonte di renda sua. Rivarento un ciucco che vuol fumo te che mi te copa. Ma Dio, ti pianta il cuoio te sfenisse, cava via a testa. Allora che pensa, perché qua del 30 di torna in Rio, no? E torna in Rio. Pensa. E lui ha cominciato a ensaiarsi per parlare in portoghese. Quando torna aqui io vou querer falar in portoghese. Ecco, ciò torna in Rio, 30 di dopo a Rivarento. E detto, buon dia, tutto bene. Ainda continua vendendo fumo. Non tem come non vendere fumo, tocca vendere anche fumo, non adianta. E tu stai vendendo come? Eu sto vendendo o fumo no tempo. No tempo? Sì, no tempo. Come no tempo? Signore, fuori il sol? No, del tempo che tu vai qua. Del tempo, allora così da te. Mi conto fino a 10. Ti ciappi a punta del rollo qua? Sì. E mi conto, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pum! Tai al fumo e ti paghi per tempo. Ma come funziona? Bom, tu pega a ponta del fumo qui e tu corri. Quanto mais tu corre, mais fumo tu leva. Quanto? Perché non... Marino! Valeu, Marastega! Valeu, grazie. Marchito, salute! Allora, un anno di programma di filo italiano, che meraviglia, che grazie a tutti gli altri. Tanti auguri al Filo, tanti auguri al Filo, tanti auguri al Filo. E Filo. Ecco. Parabéns. Che spettacolo! Un ringraziamento tutto quanto speciale. Mari, gustò? Molto. Vai! Molto, Brave. Grazie. Continue a far arte, a far musica, a suonare, a allegrare persone. De più che mi occorre, non anti, principalmente quei tempi qua, se allegrezza, intrattenimento, desmentegarsi dei problemi, della pandemia, della malattia e tutto quanto, va bene? Da mesma forma que o teu programa tem há muitos e muitos anos, que também é uma forma de alegrar as pessoas e trazer esse resgate, essas lembranças que são tão importantes para agraciar o coração de quem assiste.
Então, Muito bem. parabéns mais uma vez e obrigado por ter convidado a gente. É uma honra. Ecco, em nome do grupo, né, de toda a nossa equipe, agradecer a vocês, né, por estarem aqui e por terem esse profissionalismo e esse amor à música e também à cultura, né? A me qui, che è tedesca, che piace, la canta, la suona, le suonate italiane. Ok? Ecco, un struconasso di vero cuore a Valtre. Altro tanto! Ecco, finimo con cosa? Andiamo in scala dell'ufficio. Ah, va! Salute, gente, ciao! Sulle scale dell'ufficio sono 124, Moricella vieni basso, Moricella vieni basso. Sulle scale dell'ufficio sono 124, Moricella vieni basso, vieni basso fa l'amore. Oh sì sì, che la bella Moricella con la stella di rosa in fior, rondinella la rilara. Rondinella la rilarai, oh sì sì, che la bella Moricella con la stella di rosa in fior, rondinella la rilarai, rondinella la rilarai. Sono andata alla Bresagna per lavorare la terra, sei bella la bressanera, sei buona di fare l'amore. Oh sì sì, della bella Moricella con la stella di rosa in fior, rondinella la rilara, rondinella la rilarai. Oh sì sì, della bella Moricella con la stella di rosa in fior, rondinella la rilara, rondinella la rilara. Eccola! La bella Violetta lava, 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 lava sui campi la sera e sognava che c'era il sole che la rimirava. Lava sui campi la sera e sognava che c'era il sole che la rimirava. Cosa rimiri, din din de amor, din din de amor. Eu te remiro perché tu sei bella, se vuoi venir con me alla guerra. Eu te remiro perché tu sei bella, se vuoi venir con me alla guerra.
Grazie a tutti! Ciao, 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 Oretina bella, ciao. E prima di partire un bacio le voglio dare. Ciao, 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 Oretina bella, ciao. E prima di partire un bacio le voglio dare. Un bacio alla mia mamma e 2 al mio papà. 500 alla mia bella e dopo vi assodare. Ciao, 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 Oretina bella, ciao. E prima di partire un bacio le voglio dare. Ciao, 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 Oretina bella, ciao. E prima di partire un bacio le voglio dare. Andiamo allora! All'alba quando spunta il sole, l'anello bruso tutto il dolore. Le prosperose campagnole gli vedono l'ivale in fior. Só vocês, vai! Ó campagnola bella, tu sei la reginella, negli occhi tu dei fiori, dei colori, nelle viole, nelle valli tutti in fior. Si canti la tua voce, è un'armonia di pace, dicendo in voi che vive, se vuoi vivere felice deve vivere. Vai! La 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 la. Hey hey! La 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 la. Quando la festa del paesello con la sua sesta feneva, protettelando l'asinello e porta verso la città. Oh campagnola bella, tu sei la reginella, negli occhi tu dei fiori, dei colori, nelle viole, nelle valli tutti in fiori. Si canti la tua voce, è un'armonia di pace. Se vuoi vivere, se vuoi vivere felice deve vivere quassù. Grazie a tutti!
Arrivederci! A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não! Para! No caminho tem Buffon. Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Viveiros Pitol, distribuidor de mudas e nogueiras com as melhores variedades comprovadas para todo o sul do Brasil há mais de 50 anos. São mudas garantidas com 2 anos de enxerto, acompanhamento técnico, espaçamento para consórcio com grama para animais. Maiores informações, nozespitol.com.br. A melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor.